fare? Beh, questo Veneto è un progetto di ampio respiro perché mira a mettere in rete, forse per la prima volta, l'intero panorama enogastronomico della regione Veneto. All'interno del circuito infatti ci sono oltre 310 aziende che non sono solo legate al mondo agricolo, ma legate anche al mondo dell'agriturismo, al mondo della ristorazione e anche legate al mondo dell'artigianato e della piccola imprenditoria, quindi parliamo di piccoli commercianti, salumi, venditori di salumi, macellerie, caseifici che utilizzano i prodotti tipici e che appunto li vendono. Il progetto nasce proprio con questo scopo, quindi quello di fare sinergia tra gli operatori, quindi tra chi produce, chi trasforma e chi vende, ed essere anche una vetrina per il grande mondo degli appassionati di enogastronomia che tramite Gusta Veneto possono ricevere informazioni sia su dove alloggiare, dove andare a mangiare, dove trovare le osterie, appunto le trattorie o gli agriturismi che utilizzano i prodotti del nostro territorio, e da qui appunto l'importanza della valenza agricola, appunto, che è l'ambito in cui nasce il progetto. Ma possono trovare anche informazioni di tipo turistico, quindi gli itinerari, e da qui nasce la nostra collaborazione con l'Assoguide del Veneto, che hanno proposto itinerari legati alle nostre aziende e quindi vari, come dire, proposte di visita che sono prenotabili tramite il portale, e da qui nasce anche la collaborazione con l'Unione dei Cuochi del Veneto, quindi l'importanza di creare sinergia tra il mondo della produzione, realtà agricole e il mondo della ristorazione di eccellenza. Uno dei progetti che stiamo portando avanti proprio con i cuochi è quello di portare gli chef, anche rinomati, a conoscere le realtà agricole e quindi a vedere come nascono i prodotti anche spesso di nicchia poco conosciuti.